2. Giorno 3. Buono gli ho coprito. Oh tendevi al coro. Però sono venuto qua con lo che gli ho coprito. Buongiorno. Vice. Ma che boi me se hai fatto. Usate che mi faccia due. Questa è il favorito della giornata. Ecco è arrivato più l'altro. Vacca il caldo numero. Vacca il caldo numero. Te lo voglio che ho un lungo! Te lo voglio non lo stai qua! A presto! Belli bacco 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 Belli bacco